l'artista esistenzialista buonasera a tutti una quartina molto molto bella significativa incisiva accogliente tanti aggettivi si spregano una delle più belle e quindi la decanto poi la lascio a voi ho visto una foglia secca baciar l'asfalto ruvido dopo un sommesso pianto seppur viviamo su due pianeti lontani sappi che sei e rimarrai un incanto ritrova il sorriso di sempre e rivedrai l'arancio vivo del pesco in fiore spero anche tu un giorno possa assaporare il gusto caramelloso del nobile amare l'artista esistenzialista buona serata a tutti